No, stai per prendere Anzo, lo so No Oh Gesù Tu dovresti temere il mio Genji, non il mio Anzo Io temo entrando Guardalo Guardami, guardami Guardami Guarda che haci di P.I. a 6800 Come i veri Genji C'è lì che è nata FK a Gisopeno Dove fare sigarette Io ce l'ho a uno comunque che fa quella roba Cancer al volo Diamante Quanto mi viene l'epilestia Se fai così sei più facile da colpire, lo sai vero? Ma Sono ninja Andiamo con RaiNar Shadows, dai twice Esatto Ok, cercate di attraversare veloce Entrate, entrate, entrate Ok, ora Di nuovo Oh no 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 Li muori, li muori Passa di qua, passa di qua Meno male che quel coglione doveva ricaricare Coglione Anna, Anna, gratis, Anna, gratis, Anna, gratis E' un po' fuori posizione lì Ormai Ormai è fottuto Ti ho pure ucciso Mersi Ti ho cane Eeeh, Bassi hanno abbandonato la partita Com'è possibile? Ma di già E' perché Ma quant'è così che fa? Mette un IA? No, mette un altro giocatore No, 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 c'è gianta in coda Grandissima Zari Sì Sì Sono già morti in tre Prima ancora di entrare Hanno un altro Bassi Assordito Sì Gli ho rifletto i danni a Bassi Chi ha il cazzo grossissimo Bassi E' feritissimo E' morto Nooo Ha resuscitato Sì Ma e morgliene facciamo più grande Facciamo più in tira anche Zari E di questa giornata Dio Porto Che violenza Beh no Questa non conta E' stata troppo Ma niente Main game Avete detto Main game Ma per che visto? Non ho fatto letteralmente Niente Però La skin è fighissima La skin è fighissima La skin è fighissima Sì Però davvero Non t'ho proprio viva Anche ho fatto tripla lì Cazzo Poteva darla a me Però dai Reinhardt è sexy Do il voto a Zarya Che mi ha salvato la vita Tre volte Perché Perché non puoi dare il voto a Genji Che non c'è Eh infatti io Al mio voto spirituale C'era morte Eh minchia La prima volta E l'ultima Ma goditela goditela Anch'io zero Nessuno ha usato un ultimate Tanne te Sì ho usato rally alla fine Ma perché non volevo rischiare di buttare Sì ho usato a Genji Sì ho usato a Genji Sì ho usato a Genji